Allora, pazzo di te di Roma, è il titolo. Ero pazzo prima che non ero pazzo o sono pazzo ora che sono pazzo? Ma non lo so, so che la mia testa non funziona come vorrei, ma non per colpa mia, ma di una lupa, una lupa venuta alle rive del Tevere con le sembianze di una bellissima donna, chiamata Roma, tanto così bella da far incubire il sole, da far intorbidire il mare, sottremare Mario, da oscurare la luna, una lupa donna che in sé ha tante cose belle e poco meno belle, buona quando i mille problemi che glielo permettono, ma non è così forte per contrastare tanti demonietti al nord di lei, ma si ricordano i loro signori del nord che una nostra conquista è gioia, è calore, è un'esplosione di tanti sentimenti stupendi, perché la vittoria è stata conquistata onestamente e con il sudore, come vorrei che la mia testa fosse libera dal suo incantesimo per poterla amare sempre di più, venderei l'anima in cambio, però vorrei come un pazzo e pazzamente palpitare con lei per sempre, ero pazzo prima che non ero pazzo o sono pazzo adesso che sono pazzo? ma non lo so, io so solo che sono pazzo di lei, magica Roma, amore mio!